Bah raga e benvenuti in questo nuovo orribile video Mi ritrovo a dover riregistrare un video su Dead by Daylight Perché ho registrato 4 video di fila in cui non si sentiva un cazzo Fatemi un applauso tutti quanti insieme perché sono rincoglionito Non perdiamo altro... Non so neanche parlare dio canaglio Non perdiamo altro tempo e cominciamo subito a giocare questa schifezza di videogioco Di merda terribile Vai mettiamo pronto Dai su Vogliamo fare una cosa diversa Dai facciamo una cosa diversa Cambiamo il personaggio Dai sopravvissuti Che cazzo ci abbiamo? Lui Usiamo lui Dai su vai Pronto Cos'è che c'ha lui? Boh Non so neanche che abilità c'ha Che livello è oltretutto? E' il vipaggiamento Ah beh non è conciato male C'ha cura di sé Ha comunque cura di sé Poi c'ha Morto stecchito Facile Determinazione Ok Vivremo per sempre Ok va bene Dai Dai Vediamo Chi è il killer Se me lo dice Non me lo dice Spero che questa partita duri poco Perché mi sto cagando addosso Devo andare a fare la cacca La super cacca La mega cacca Il caccone 3 ore di caricamento Ok Ma sempre le stesse mappe ci sono Ma che palle Vabbè dai Ah no scusa Non è la stessa mappa Questa è la mappa di Silent Hill Con la schifezza là Mamma mia Questa mappa fa paura E' inquietante parecchio Non so se avete mai visto Silent Hill Ma è un film abbastanza inquietante E anche il gioco Il gioco soprattutto quello vecchio E' molto inquietante Io ce l'avevo per Playstation 3 Oh è il vomitello E se non sbaglio ce l'ho ancora Ma ho paura di giocarci Perché è veramente terribile Fa paura cazzo Mi ha visto Andiamo a fare il gen Si ma non c'è neanche un gen In sta cazzo di mappa Cioè non esistono Non li hanno messi Se li sono dimenticati Stavolta mi ha visto per forza Speriamo che fosse abbastanza impegnato Da spaccare il cazzo a quell'altro Che a me non mi caga di striscio Ma non li hanno messi in sta mappa i gen Si fugge Cagando per terra Si fugge cagando per terra Perché i gen non ci sono Dio di quel porco Non ne vedo neanche uno No dai porco dio Ma non ci sono i gen Ma dove sono Ma non ci sono i gen Ma dove cazzo sono Ma seriamente Che è Ah un gen l'hanno trovato E lo sta facendo E eccolo finalmente E' abbastanza nascosto Quindi dovrei riuscire a farlo da solo Senza troppe rotture di coglioni Cheat Sta arrivando Puttana della madonna Coglione Sono un coglione Cos'era sto suono Vabbè dai Sono rincoglionito Beh ma non è possibile Sono completamente rincoglionito Ah no è che sto laggando Quindi lo vedo in ritardo Vabbè ce l'ha con qualcun altro Cioè ma scusate un attimo Ma sta vomitando addosso a uno Che sta continuando a fare Il gen Veramente Sta vomitando addosso a uno Che sta continuando a fare il gen Particolare Minchia se facciamo due gen in una botta sola Ne rimarrà solo uno da fare Il che vuol dire che le probabilità Le chance di scappare Aumentano parecchio Aumentano a dismisura Notevolmente Dai Roma dai Forza Roma Abbiamo fatto un gen Qualcuno vada a recuperare quel salame Non lo vado a recuperare io Perché devo fare l'egoista Visto che con me sono tutti egoisti E mi lasciano sempre indietro Stavolta l'egoista lo faccio io Incuratevi nella merda Mega rutto Mi dà l'idea che l'intoccabile di questa partita Sono io Molto bene Vorrei fermare Vorrei fermarmi un secondo Per farmi un applauso da solo Che come sempre Ho dato un grandissimo contributo Ma la porta dov'è? E' qua Eccola Apriamo tutte e due le porte Apriamo tutte e due le porte Che dire ragazzi Ce l'abbiamo fatta Cazzo Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Non l'abbè stemmiato neanche così tanto Incredibile Una partita pulita Semplice Veloce Velocissima Meglio di così Non poteva andare Che dire ragazzuoli Questo video Orribile Finisce qua Come sempre Lasciate un like Per favore Anche se siete Tipo in 3-4 A mettere like Tutte le volte Nonostante io abbia Centinaia di visualizzazioni Solo quei 4 stronzi Mi mettono like Quindi per favore Dai mettete anche Anche voi altri Che guardate il video Senza neanche essere iscritti Senza mettere like Iscrivetevi E mettete like Tanto è gratis Non vi costa niente Non vi spillo i soldi Io Dio di quel maiale porco Condividete Ogni video Del canale Con ogni vostro parente In vita E non E noi ci becchiamo Al prossimo Orribile video Addios